Potrei essere così Un dì, potrei essere così Qualche di fa ho letto che a Venezia Igaverto renta una vecchia accesa sconsacrata Un luogo di culto per musulmani Pareria che fosse stata una provocazione artistica Ma potrei anche non esserlo Mi so che quando l'ho letto Mese venio i penotti Perché il go pensà Che se te che hai da confrontarti con una cultura forte Te gavariste da avere un'identità forte E noi altri invece semmo di riperderla tutta I Veneti non sa Quello che Venezia che rappresenta per l'Islam Noi conosce la storia Noi conosce la guerra dell'Epato E quello che che rappresenta per l'Europa E quindi non si è in grado Di comprendere la simbologia Che sta sotto un gesto così Renta una vecchia accesa sconsacra La tua decadenza Entra a quello che se sempre sta E il tuo alter ego Noi altri ghemo da far conoscere la nostra storia Ghemo da conoscere le nostre raise Solo conoscendo il passato Sappiamo comprendere quello che succede nel presente E sappiamoci a fare le decisioni giuste Solo sapendo quello che semmo stai Podiamo confrontarsi con il resto del mondo Con il resto delle culture Rispettando e facendosi rispettare Altrimenti Potrei essere così Grazie a tutti